La formula è anomala, un SMS dal portavoce di Salvini e non un annuncio con tutti i crismi del caso, ma è la sostanza che conta. Lorenzo Fontana, commissario della Lega in Veneto, il veronese Fontana, ministro della famiglia, ma soprattutto salviniano di ferro. L'annuncio chiude settimane di voci e polemiche, ipotesi e strade da percorrere. Il mal di pancia per la rinuncia forzata del capogruppo in regione Nicola Finco, l'idea di piazzare al vertice regionale il sindaco di Treviso Mario Conte e anche i veleni per la scarsa considerazione del leader Salvini per il Veneto che gli ha dato un voto su 2 alle ultime elezioni. La nomina del Veneto Fontana placa tutti gli animi? Apparentemente sì, viste le parole di queste ore. Grazie a Matteo Salvini per avermi dato l'onore di rappresentare la Lega nella regione più leghista, il nostro Veneto, scrive Fontana su Facebook. Mentre si sprecano i ringraziamenti all'ormai ex segretario regionale Gian Antonio Darè per il suo lavoro. E lui stesso ricorda: grazie ai militanti per questi 3 anni straordinari e grazie anche a chi non mi ha aiutato. Un finale con frecciata che conferma come in realtà i mal di pancia esistano ancora. E il tema resta sempre lo stesso, il timore di Salvini per l'enorme consenso di Luca Zaia. Tesi che dal Carroccio rigettano, pur confermando che i contrasti dentro il partito esistono, come ha fatto capire Roberto Marcato ieri sera a 20:10. Io ho paura invece che ci sia qualcuno che su questa roba qua un po' ci marci, nella speranza che in una ipotetica frattura fra i due possa raccogliere qualche briciola. Però tranquillizzo tutti, anche questi... All'interno del partito? Sì, ho l'impressione che sia qualcuno che soffia all'interno del partito su questa presunta divisione. Cioè lei dice non il PD, qualcuno della Lega? Ma sì, ma sicuramente. Tutto questo mentre con la scelta del fedelissimo Fontana, per diversi osservatori, potrebbe iniziare la salvinizzazione della Lega in Veneto, proprio a ridosso del congresso del Carroccio e a un anno dalla partita cruciale delle regionali 2020. Mentre un'altra partita, quella dell'autonomia, attende il vertice a 3 stasera tra il premier Conte e i vice premier Salvini e Di Maio. Una riunione che sarà lunga, ha annunciato lo stesso Presidente del Consiglio. Anche di qui potrebbe passare la svolta nei rapporti interni a un Carroccio veneto che si sente da tempo messo in secondo piano dai vertici di Via Bellerio.